La scuola di Hula Allora, facciamo un salvataggio, proseguiamo da questa parte Oh no! Un mostroide di roccia ci blocca la strada Eh, lo so Come si combatteva però, non mi ricordo Dai! Peccato che non si può spammare, eh Dai, lanciami le palle di fuoco È svanita nel nulla Dai! Forza! Ti aspetto! Forza, andiamo! E questo è il livello della Koana Road E questo è il motivo per cui vi dicevo che questo gioco è un Crash Bandicoot della Disney A parte il rutto acido È rubato da Crash sta roba E sono contento che sia così Grazie del caffè Signora, la prego mi faccia passare Non mi picchi con quella scopa Sarebbe stato bello se avesse fatto tipo una reazione Oddio, che puzza Oh Guarda un po', era nascosta Grazie Dobbiamo fare attenzione a questo livello Perché, ecco, potrebbe esserci nascosto il caffè dietro gli angoli Ecco qua Devo vedere se Aspetta Ah, ok La La fa anche Crash Eh, sì, Crash La fa anche Stitch La La culata Non so perché ma Ruttare sulla signora mi fa molto ridere Grazie Forse dentro i coni non si nasconde nulla No, c'è del pollo Pollo marcio Flink Ecco, fatto Ok, potevo raggiungerlo per fortuna Vai C'è la lucertola molto strana Perché ho schiacciato Ok, ora mi sono ricordato che cosa fa il triangolo Ovvero la rotolata Alla Sonic Aspetta Ecco, fatto Grazie Aspetta, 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 aspetta E abbiamo ottenuto Una vita extra Per fortuna che cadere nell'acqua Non ti fa perdere una vita Ma solo uno di salute Ecco qua C'è nulla qui? No A quanto pare no Qua c'è un'altra pedana Direi di no Ok, per un attimo pensavo sarebbe caduta di sotto Ecco, fatto Perché non salta? Mi sono incazzato perché non mi ha fatto un salto come doveva Allora, aspetta Ecco qua Ah, sì Dio mio Tutti sti suonetti mi fanno venire in mente Uno, tanti quei ricordi incredibili Due mi... Mamma mia, me li ricordo ancora adesso Allora, aspetta Ecco qua Ecco fatto Grazie Allora, aspetta un secondo Cacchio Merda, aspetta Mi sa che... Ah Cavolo Vediamo se No, dannazione Devo rifare il livello Non so se però aver rifatto il livello mi costa una vita o simili Rieccoci Nella zona di prima Ah, ok, ottimo Abbiamo trovato una vita Aspetta Aspetta Cavolo Cavolo Agì Perfetto Per un attimo ho pensato che non potevo ucciderlo Ecco qua Tac, tac, tac Sembra una curva di un Mario Kart Questo Dove prendi la curva per farla derapata Non so perché ho fatto sto collegamento assurdo Ok Pensavo mi avrebbe caricato Invece mi è solo venuto vicino Si è venuto a far ammazzare Insomma Grazie Ah, ok Allora Sono stato forse stupido Ma in realtà si sono distrutti tutti e due Potevo distruggerlo con una litata E non ci ho pensato Dammi un pezzo di pollo Ah, niente pollo Abbiamo trovato però Un altro pezzo di video Siamo a Tanta cose di caffè Un pezzo di pollo Ok, aspetta Dimmi che puoi salire qua Ok Allora Mi serve Una cura Mi serve Una cura fast Per favore Allora Io vi do ragione Vi do ragione A un ragazzo che mi fa Gioca un po' più con calma Così eviti di rendere danni C'avete ragione Cazzo Però io non ce la faccio Io non ce la faccio giocare Safe A me piace giocare Così Spericolato E sarà una mia Una mia limitazione Non lo so Però La donna Mi è stato per prenderle Dalla signora Però a me piace giocare così Mi piace giocare Unsafe Proprio Lui se la ride Spericolato Pooo Pamo Pamo ciao